musica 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 si stanotte mi metto paura chi ora vuoi che mi metto a spettone e mi dormo su un anno su un anno che stai cando hai ragione e più a bocchini mamma da che buco vamo a fare uno scherzo a Hamzik guardi la sembra capa fresca che buco pare che stai facendo la dosa e noi sostituimo la gelatina con la cola così dopo hai capito no? stufiggi androchi pariamolo voi chi mi ha fatto questo scherzo? chi mi ha fatto questo scherzo? what the fuck Samarek? non dico la finiamo di fare i coglioni? non dico la finiamo di fare i coglioni? no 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 Grazie a tutti.